Trattala come tale, non abusarne. Ciao, benvenuto, benvenuta. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la videolettura interattiva numero 219. Oggi è un giorno particolare, oggi è il giorno del 49esimo compleanno di Cronos. Sì, sono un arzillo vecchietto, lo riconosco. Oggi fioccheranno sicuramente gli auguri dalle tante persone che mi conoscono, dagli amici, dai familiari, ma il tema che ho voluto centrare per l'interattivo di oggi è quello del regalo. Di solito è un qualcosa che è legato al compleanno e quindi all'interattivo di oggi andiamo a chiedere quale regalo ha in serbo il destino per noi e poniamo anche un termine, entro la fine del 2023. Lo faremo con le nostre tre varianti. La prima sarà la dumortierite, la seconda sarà la ovlite blu e infine la terza sarà il diaspro fasciato. Prima di passare alle nostre tre varianti ti ricordo che oggi si conclude la promo sul corso di cartomanzia e divinazione, quindi se vuoi questo è l'ultimo giorno in cui puoi fruire dello sconto del 40% sul costo dell'intero corso, ma ti ricordo anche che l'11 maggio prossimo a Milano alla libreria esoterica ecumenica potrai incontrare Cronos per la presentazione del volume Il Tarocchio. Ci sarò io, ci sarà Ramuncio Matta, ci sarà il tarocchio e ci sarà anche il tarocco. Bene, la presentazione finisce qua. Quale regalo ha in serbo il destino per te entro la fine del 2023? Ci fa anche la rima. Possiamo passare a vederlo con le nostre tre varianti, ovviamente però prima sigla! Variante della dumortierite, la mettiamo qua e andiamo a prendere un mazzo sicuramente non canonico per grandezza ma estremamente bello, il mazzo dei Visconti di Modrone, con il quale andremo ad estrarre due carte. La prima rappresenterà le tue energie in questo momento e la seconda rappresenterà invece la sfera energetica nella quale l'universo ti farà un dono in questo 2023, quindi da qui entro la fine dell'anno. Può essere l'amore, il lavoro, insomma andremo a vedere con la carta numero 2. Non è facile da mescolare questo mazzo, però è molto affascinante, molto bello. Allora vediamo qual è la tua energia per te che hai scelto la variante della dumortierite. Abbiamo la regina di coppe e invece andiamo anche a vedere qual è la sfera energetica entro la quale ti verrà fatto questo regalo dall'universo. Il bagattello. Sicuramente la parola chiave che lega queste due carte è arte. Arte però qua non va intesa come arte figurativa o arte comunque per come si intende una proprietà di linguaggio con la quale si va ad esprimere un ventaglio di sensazioni, quindi non è solamente l'arte per come la intendiamo nel linguaggio comune, è arte nel suo senso più ampio, ovvero il nostro sapere personale, il nostro bagaglio personale, la nostra capacità di apprendere, capacità di creare, capacità di relazionarci agli altri. L'arte non è solo il pittore, lo scrittore, il musicista, l'arte è anche l'arte di sedurre, l'arte è l'arte di convincere, l'arte è la tecnica con cui l'artigiano crea un pezzo unico, l'arte è la capacità con cui il lavoratore dà il suo contributo perché
un gruppo di persone riesca a conseguire un risultato. Quindi arte qua va intesa nella sua accezione più ampia. La Regina di Coppe è sicuramente una carta che parla di quello che può essere il buon inserimento in un tessuto sociale. Con questo non voglio dire che tu faccia vita di società, te lo auguro per carità, però sicuramente la Regina di Coppe parla di un qualcuno che ha delineato un po' il mondo attorno a sé, le persone, le situazioni, e quindi un qualcuno che comunque delle certezze le ha, al punto da diventare un'icona in un certo senso, un qualcuno che appunto su questo trono accetta la coppa dal visitatore che visita la sua casa, metaforicamente accetta l'apporto da colui o colei che incrocia la sua strada. E quindi è una persona che ha comunque una padronanza mentale dell'arte. È la carta per eccellenza poi anche dell'arte figurativa, si lega alle sale d'arte, ai concerti, ai musei, può essere un musicista, una musicista, un pittore, una pittrice, eccetera, eccetera. Ok. Però qui, secondo me, va a parlare proprio della tua centratura e del fatto che comunque questa è riconosciuta, anche accettata, mi viene da dire, perché comunque qua, ripeto, c'è un qualcuno che dona una coppa. A differenza della Regina di Coppe, il bagattello è un qualcuno che si propone di incontrare. La Regina di Coppe accoglie, il bagattello cerca. C'è una differenza fra questi due concetti. Per questo il bagattello è un nuovo inizio. E tuttavia non è una carta priva della sacralità dell'arte. L'arte del bagattello può ben essere una tecnica che nella sua accezione più positiva può diventare la capacità di motivarsi o di motivare, nella capacità più negativa può diventare la capacità di manipolare. Il bagattello è colui che inizia un qualcosa, un nuovo cammino, una nuova relazione, una trattativa. E la differenza che salta agli occhi è proprio che l'arte della Regina di Coppe è un'arte canonica, statica, fissata, forse anche a livello sociale. Il matrimonio che dura, la casa che ormai si è comprata, il lavoro dal quale non sai staccarti. Il bagattello è tutto l'esatto contrario, è la capacità di dire no, ma sai cosa? Alla fine le carte in regola ce l'ho, perché devo negarmi di fare un'esperienza in più se so di avere le capacità? La Regina di Coppe è sicuramente una figura che a livello mentale riesce a comunicare il suo senso di arte, torno a sottolineare questa parola nel suo senso più ampio, con quella che è una staticità, per certi versi anche una capacità di misurare a livello interiore le persone che ha davanti. Uno sguardo della Regina di Coppe può essere carico di speranza, di amore, o far comprendere una profonda empatia. Il bagattello non è certamente immune da questo, è motivato ed è motivante. Tuttavia ha sempre una punta di malizia, ha sempre una punta anche di disillusione, se vogliamo. È colui che si alza dal trono, prende il suo bastone, la sua esperienza, prende i suoi attrezzi e si rimette in gioco. Una ripartenza da un periodo di stasi che non deve per forza essere negativo. La Regina di Coppe non è negativa. Certo è che entrambi nel loro valore negativo diventano poi capricciosi e instabili, e forse un qualche moto di instabilità o di capriccio potrebbe caratterizzare una fase di trasformazione che poi appunto si va a legare a quello che è un nuovo inizio, ma non è detto che sia per forza negativa. Le due carte sono estremamente positive. Qui c'è un nuovo inizio che viene a scardinare un qualcosa che, pur nella sua fissità, sembra non risuonare più con quello che è il tuo attuale cammino di vita. E noi ora andremo a vedere in quale ambito. Per te che hai scelto la variante della Dumortierite, qual è l'ambito nel quale
la persona che ha scelto la variante della Dumortierite conoscerà questo nuovo inizio quale regalo dall'universo. Ok. Il 7 di bastoni. Il 10 di denari. L'8 di spade. Il 5 di spade. Mettiamo subito le carte di chiarimento perché sono carte estremamente forti. Pur se non devi guardare necessariamente a un 5 di spade come una carta così negativa, alla fine rappresenta un passaggio iniziatico, così come il bagattello è un iniziato e al tempo stesso mi viene da dire forse anche un po' un iniziatore. Il re di spade. Il giudizio. Il 6 di spade. Si fa fatica a dare un senso positivo a un 5 di spade, una carta che è molto forte, peraltro accompagnata da un 8 di spade, una carta di limitazione o autolimitazione. Tuttavia, come ti ho detto, sia il 5 e a suo modo anche l'8, così come il bagattello, rappresentano una sorta di passaggio iniziatico. Ora, questo passaggio iniziatico non sembra essere indolore, sembra essere un processo che hai compreso di voler fare, ma per te rappresenta quella che è una scelta non convenzionale. Il 7 di bastoni è l'arroccarsi sulle proprie decisioni. È un po' quello che rappresenta il voler trionfare a tutti i costi. È vero, il 7 di bastoni è una carta positiva perché ci parla anche della capacità e dei numeri che abbiamo per trionfare. Del resto il 7 di bastoni è la carta delle situazioni nelle quali dobbiamo imporre la nostra volontà, il giusto riconoscimento per un lavoro, una causa legale, un contratto che deve essere firmato secondo quelle che sono poi le nostre istanze. È la carta che ti dice puoi farcela, però anche la carta che ti dice guarda, puoi farcela però anche secondo quella che è un'altra soluzione, spostando il focus di ciò che ora tu ritieni giusto. Quello che mi fa pensare è una situazione di 10 di denari che mi rimanda molto a una regina di coppe. La regina di coppe, come ti ho detto prima, è una persona che ha già un suo ruolo ben definito in società. Forse c'è una storia che sta per finire ma che si tiene in piedi. Forse c'è un lavoro che deve cambiare ma che per paura non si cambia. La carta con un re di spade ti invita a essere tu che dai la sciabolata, a cercare la purificazione da un qualcosa che ti trattiene ma che allo stesso tempo è per te croce e delizia. Il 6 di spade è una delle carte che io amo di più, rappresenta il viaggiare, l'aprirsi mentalmente, rappresenta anche ciò che è il viaggiare con la mente. Quindi se io dovessi leggere queste carte a un livello esoterico ti direi che qui c'è proprio un'iniziazione, c'è un aprirti mentalmente dopo un'illuminazione che però anche in questo caso comporta un distacco da alcune sovrastrutture mentali che hai. Quindi magari trascendere certi concetti del tutto umani e anche legati ai momenti storici per accedere a un più alto grado di consapevolezza. Io credo che questa sia la chiave più
funzionale a questa lettura, perché io credo che qui, attraverso quella che è una tua scelta scomoda, fra virgolette, un tuo defocalizzare un attimino lo sguardo da una situazione per come l'avevi pensata e sulla quale basavi anche tanta sicurezza, tu acquisisca un nuovo modo di percepire il mondo e quindi anche una nuova consapevolezza che ti porta poi ad operare vari tagli. Ora, un 10 di denari è una carta molto particolare, è la carta dell'eredità. L'eredità può essere rappresentata da un'eredità vera e propria, qualcosa di fisico, e quindi allora qui ti direi il taglio è con la famiglia o con il tuo partner o la tua partner, ma il taglio può essere anche un qualcosa di morale e quindi è il tagliare, l'allontanarsi da una situazione che in un certo senso, come fa questo Re di Spade, rappresentava per noi un qualcuno che ci ostruiva il passaggio. Un po' come se a questa Regina di Coppe fosse consegnata una coppa per tenerla buona, per dirgli tieni buona la tua verve creativa, ti compro in un certo senso, ti do questa coppa perché tu accetti di restare ancora un po' seduta sul trono e non decida di alzarti e andare a rivendicare la tua vita. È un po' questo che secondo me ci stanno dicendo. Il regalo qui diventa fisico e rappresenta il riuscire a tagliare un cordone ombelicale mai sopito, ma soltanto perché a livello di consapevolezza avviene un risveglio. L'otto di spade è una carta di profonda consapevolezza, è il risveglio del mistico. Ma, come ben sappiamo, almeno per quanto riguarda i primi tempi e la maggior parte delle esperienze di mistica, l'energia è talmente forte che porta poi la persona a sovvertire tante sue credenze. Un po' come l'esempio di tanti santi che fino a che non si sono convertiti hanno fatto la vita da signori, da ricchi, facendo e disfacendo. Poi uno si converte, improvvisamente butta via tutto, poi magari dopo chiede l'elemosina. Questa cosa non l'ho mai capita, però butta via tutto, dà tutto. Ecco, quel momento di frattura nel quale butti via i tuoi averi, metaforicamente parlando, e quindi ti imponi contro quello che è un ricordo, un'energia, una posizione dovuta comunque a delle sovrastrutture vecchie. Quel momento di profonda illuminazione, quello è il vero regalo. Tutto il resto è conseguenza diretta. È vero, mi si potrebbe far osservare, qui c'è una parola forte. Il 5 di spade ha una parola che fa paura, lutto. Lutto è una parola che spaventa. Ma ricordati che il lutto può essere anche il lutto mentale. Quando finisce una relazione, molti psicologi parlano del periodo in cui bisogna elaborare il lutto della relazione. Quando finisce un'esperienza sulla quale abbiamo magari contato tanto, c'è da riprendersi, c'è da lavorare su noi stessi, che è quello che ti vedo fare con questa apertura mentale del 6 di spade, per andare incontro a quella che è poi una realizzazione più completa. L'allontanamento da una situazione che per te è quasi una gabbia dorata e il conseguente lutto da elaborare con l'illuminazione e l'aprirti a quella che è una vita completamente rinnovata, e sono ben sintetizzate dalla Regina di Coppe, statica, circondata dal lusso, e il bagattello, la persona che porta l'essenziale con sé, i suoi strumenti. Sono queste le concezioni su cui possiamo organizzare questa lettura. Un nuovo amore che caccia tutti i fantasmi del passato, ma solo se al momento c'è qualcuno. Se non c'è nessuno è proprio un cambio di lavoro.
che pur magari non convincendoci, alla fine si rivela per noi un qualcosa di estremamente produttivo. Un cambio di casa, che pur facendoci provare dolore per ciò che lasciamo indietro, ci permette di costruirci un'esperienza di vita nuova, per qualcuno anche all'estero. La capacità di riprendere in mano la tua vita e forse la prima volta o per una delle rare volte nella tua vita di scegliere e non di farti scegliere è quello che il destino ti regala. Ma per far questo, ti ripeto, bisogna che tu abbia una presa di coscienza che per impatto è pari a un passaggio iniziatico. Un taglio importante, in un certo senso anche con ciò che per te è giusto, con ciò che ora ti sembra giusto, e quindi con un sovvertimento dei tuoi valori. Non mi sottraggo a dire che qua ti cambia proprio tutta la percezione della vita, ma credimi, al dispetto della chiusura con un 5 di spade, in realtà poi se il 5 di spade è il dolore, la preoccupazione, la paura, il 6 è anche l'allontanamento dal dolore, l'allontanarsi dal dolore per un qualcosa che si sta chiudendo o si è chiuso. Fante di denari, cavallo di coppe, 4 di coppe. Nel 90% dei casi è proprio la chiusura di un rapporto che non va più. Se non è chiusura di un rapporto, è chiusura di un problema legale, sempre però legato a quello che è un rapporto qua, perché comunque io qua ci vedo un fante di denari che può essere un corteggiatore e un cavallo di coppe che può rappresentarmi con un giudizio la memoria di un rapporto tormentato. Quindi magari un qualcuno che ti ha ferito o ferita in passato e col quale o con la quale magari c'è stato quello che può essere anche un percorso legale o magari anche una litigata, quindi lo sdoganarsi mentalmente da un qualcuno o il chiudere un attuale rapporto. Se il rapporto non c'è, può essere il dimenticare definitivamente una persona pur con una certa fatica, aprendosi a nuove possibilità. Se stai pensando al lavoro può essere, ma io ce lo vedo meno, ci vedo più allora nel caso un rapporto di famiglia, quindi uno sdoganarsi dalla famiglia, sì, o dalle radici familiari, ovvero da tutte quelle strutture caratteriali che poi la famiglia nel bene come nel male ci ha dato. Magari uno può aver avuto due genitori, non dico cattivi, ma magari estremamente settati su quello che era un moralismo molto forte e quindi di conseguenza oggi poi ne porta un po' i segni e quindi anche lo sdoganarsi da questo. Quindi qui secondo me è proprio lo scegliere con anche una certa sensazione di perdita, di sdoganarsi da qualche tipo di affetto, rapporto che esiste nella mente perché è il ricordo, persona con la quale si è litigato, oppure famiglia con la quale magari si hanno dei ricordi, o casa familiare con la quale si hanno per darsi delle nuove possibilità. E questo ti cambia la vita perché avviene a seconda di quella che è un'iniziazione. Vedi, noi possiamo, io lo sai, non sono mai tenero col cavallo di coppe, lo dico, invece ora voglio spezzare una lancia a favore del cavallo di coppe. Vedi che ha una coppa con un serpente dentro. Alla fine c'è un po' quella storia che ora non so ridirti, per cui molti farmaci vengono ricavati anche dall'equilibrio di alcune sostanze, tra cui alcune tossiche, nocive, e questo porta poi a dire che comunque alla fine anche il calice amaro, per estensione velenoso, ha un suo perché. Ebbene, qua
nonostante tu scelga consapevolmente di bere questa medicina, con tutto che ti causerà dolore e lo saprai, in realtà alla fine ti va a dare una grande trasmutazione che poi si riversa nella tua vita in quello che è un 4 di coppe. Non dobbiamo vedere in negativo il 4 di coppe, carta di lusso, carta di lussuria, carta di enormi possibilità, carta forse che viene a riproporci la staticità di questa regina di coppe. E quindi un po' tu potresti dirmi, scusami, ma allora tutto sto casino cosa mi è servito? Beh, ti è servito perché magari semplicemente questo non è più il tuo posto. Che sia la famiglia, che sia una storia che sta finendo, che sia una storia mentale dove sei rimasto o rimasta, quindi a dire tutti i giorni, lui, lei mi ha fatto male, mi ha fatto qui, mi ha fatto là. Non è più il tuo posto, perché tu sei una regina di coppe, quindi non puoi essere sbagliato, non puoi essere sbagliata. Una regina di coppe non è mai sbagliata. Ecco perché tu cambi nella sostanza più intima, più profonda, attraverso un risveglio, un'illuminazione che ti fa cambiare sicuramente luogo, sicuramente partner, sicuramente memoria del partner o anche famiglia, casa, insomma, voglio dire. Però non cambia fondamentalmente te stesso, te stessa nelle tue strutture, quelle principali, quelle vere, i tuoi valori non li cambia. Cambia il tuo modo di applicarli. Cambia il tuo modo anche di viverli. Da una regina di coppe che per quanto sia buona, per quanto sia creativa, comunque dà una certa idea di staticità, a un 4 di coppe che invece è fermezza. La differenza fra la parola staticità e fermezza è notevole. Sono due modi di esercitare una fermezza, ma l'uno non è dinamico. È una staticità che può portare alla noia, l'altro invece è dinamico. Per questo il 4 di coppe è associato anche al lusso e alla lussuria, perché è un continuo fluire di beni o di possibilità a livello di conoscenze, di sessualità, eccetera. Però è dinamico. La regina di coppe invece, vedi, sta lì, aspetta gli portino la coppa. Per carità, ti ripeto, tanto di cappello, ma la differenza è notevole. Un nuovo inizio più funzionale a quello che è il tuo carattere, per cui tu non cambi nelle strutture, ma cambi nel tuo modo di percepire il mondo, probabilmente anche accantonando un conflitto che hai a livello di affetti o familiari o di partnership. Questo è il regalo che Cronos ti fa per il suo compleanno attraverso le carte. Andiamo a vedere l'Ancient Feminine Wisdom per te che hai scelto la variante della Dumortierite. Era un po' che non la usavamo la Dumortierite, se riesco a dirlo. Bella pietra. Persefone, la discesa. Compulsioni e impulsi profondi determinano le nostre scelte, ci dice la carta. Quindi vi è un necessario scendere nella nostra interiorità più profonda per capire se le scelte sono veramente fatte da noi o sono imposte da condizionamenti sociali e culturali. Quindi, come vedi, torna abbastanza la lettura. Ci sono mutamenti, ma prima c'è la necessità di capire che i semi del nuovo viaggio dobbiamo trovarli in noi. Quindi gli intensi cambiamenti sono previsti, dice la carta, ma avvengono soltanto quando entriamo in contatto con la nostra parte più profonda, quando abbiamo l'illuminazione. Quindi ci dice la carta, c'è la necessità anche di affrontare aspetti sconosciuti del sé. Guarda, è la perfetta sintesi, e non ti sto dicendo cazzate, Persefone, ce l'ho qua, è il mio manualettino. A proposito, è partita finalmente l'opera di riscrittura. È
perfetta, è la sintesi perfetta della lettura. Vediamo che cosa ti consiglia il Woodland Wardens, per te che hai scelto la variante della Dumortierite. La pace con te stesso, con te stessa è un nuovo inizio più vero, più vivo, che non ti cambia ma ti cresce. Potrei riassumertela anche così. Il daino e l'avena. Riposati e ricaricati. Moderazione e consapevolezza sono fondamentali per riuscire a riprendersi da un momento traumatico o da un periodo di intenso sforzo. Forse questa posizione di regina di coppe inizia a darti fastidio. Il daino e l'avena è una carta di resistenza. Il daino è noto per riuscire a rigenerare ogni anno le sue corna e l'avena appunto può fiorire fornendo quello che è un nutrimento abbondante, quindi comunque ad un periodo di magra segue comunque un periodo nel quale le possibilità diventano molto ampie. Potresti sentirti sopraffatto o sopraffatta, aver bisogno di una pausa. Prendi in considerazione l'idea di ritirarti con te stesso, te stessa. Di nuovo torna il tema della discesa, per guarire nel tuo isolamento. Chiediti cosa veramente ti ricarica e quali pratiche nutrono la tua anima. L'ultimo nostro oracolo è l'oracolo degli spiriti degli animali, un oracolo molto bello. Andiamo a vedere quindi che cosa vuole dirti l'oracolo degli spiriti degli animali per te che hai scelto la variante della Dumortierite. Lo spirito del topo, occupati delle piccole cose. Il topo presta attenzione ai dettagli e in questo momento il suo spirito ti invita ad osservare le sfumature, i particolari più sottili. Nella tua impazienza di conquistare gli obiettivi, avevi un set di bastoni e anche per seguire i tuoi sogni è facile dimenticare quanto è importante avere una comunicazione chiara e occuparsi delle piccole cose, compresi quei segnali che rivelano l'infelicità propria o delle persone. Questa cosa non è giusta, ci dice la carta. Prenditi il tempo per annusare quello di cui hai bisogno e soprattutto anche per conoscere quello che hai bisogno di sapere. Ci sono dettagli, sfumature nel modo in cui coinvolgi o ti lasci coinvolgere e sono la chiave per il tuo successo, ma forse li hai accantonati troppo alla svelta, come se non fossero niente di speciale. Lo spirito del topo ti ricorda che quello che sembra piccolo può essere più importante e potente di quanto immagini. Quindi guarda di nuovo, torna, fai una scelta nomada, ti dicevo prima. Guarda di nuovo la situazione che hai intorno o la situazione a cui stai pensando e valutala con occhi diversi. Tuttavia non sottovalutare te stesso o te stessa o il tuo potenziale di co-creare qualcosa di sorprendente, qualora tu impari a dare importanza ai dettagli. Una lettura sicuramente molto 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 forte questa della Dumortierite. Qui il cambiamento è, direi, almeno negli affetti, a 360 gradi, ma è un cambiamento che porta a una grande consapevolezza, a una grande maturazione. Io ti auguro ogni felicità, ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante della Aulite blu.
la mettiamo qua e prendiamo il mazzo dei tarocchi dei Visconti di Modrone. Il mazzo non è facilmente maneggiabile, però è un mazzo veramente bello. Andiamo a vedere che cosa ci dice questo mazzo. Estrarremo 2 carte. La prima, se riesco a mescolarle, rappresenterà la tua energia. La seconda rappresenterà invece la sfera energetica entro la quale ti verrà concesso dall'universo un dono, un regalo entro il 2023. Per te che hai scelto la variante della Aulite blu. Sto mazzo non è facilmente maneggiabile, ma mi piace un sacco, veramente. La tua energia è quella del giudizio e la sfera entro la quale ti verrà fatto un dono è quella del carro. Ti sono usciti 2 arcani maggiori, anche peraltro molto forti, non che gli altri non lo siano. Tutti gli arcani maggiori sono comunque forti. Il giudizio è carta di illuminazione, di rinnovamento, di ideali condivisi, di perfetto anche porsi nei propri tempi, di saper vivere i propri tempi e chi sa vivere le istanze del momento storico che vive, chi riesce anche a darsi una centratura, perlomeno a livello sociale, o chi vorrebbe darsi una centratura a livello sociale. Certamente una carta estremamente positiva. Le parole, per esempio, anche sono una delle qualità del giudizio, il modo che hai di raccontarti il mondo, il modo che hai di raccontarti agli altri, oppure le parole che stai scambiando con qualcuno, magari se sta nascendo qualcosa con qualcuno o se stai cercando varie possibilità o se hai un partner o una partner con cui vuoi comunque instaurare un dialogo ancora più profondo. Il giudizio è tutto ciò che può aiutarci a camminare con una consapevolezza ritrovata, lucida anche mi viene da dire, in quanto lucidità è carta anche di buona percezione del mondo, eccellente direi percezione del mondo, pertanto carta di risveglio spirituale, carta di una persona che ha l'illuminazione, che riesce a comprendere come centrarsi ancora di più, al di là dei costrutti sociali, al di là del suo ruolo, al di là del suo lavoro, al di là della sua situazione familiare, insomma, al di là di tutto riesce a riprendersi definitivamente se stesso, se stessa. È la carta della valutazione. Ma io quanto valgo? Quante volte te lo sei chiesto o chiesta? Se non te lo sei chiesto o chiesta, questa carta invita a porti questa domanda: che valore dai a te stesso, a te stessa? La carta del giudizio è una carta di risveglio in tutti i campi. Può essere la carta anche del risveglio di precedenti situazioni, per questo è la carta del ritorno, quindi mi ci sta anche la persona che aspetta il ritorno, ma il ritorno del giudizio, qualora si chieda per l'amore, non è un ritorno conflittuale. Il giudizio ti dice c'è un ritorno, ok? Poi sta a te se viverlo con conflittualità o no. Questo bisognerebbe andare a vedere con altre carte. Però al di là di questo, a livello caratteriale, il giudizio è una carta stupenda. Può rappresentare anche la capacità di comunicare attraverso i mass media, la carta di internet, la carta delle chat, è la carta dei social, quindi è la carta di chi comunque ha anche una buona percezione della comunicazione, non solo a livello verbale, ma anche virtuale. Di contro potresti essere una persona che questa comunicazione ha bisogno di svilupparla, così come prima ti dicevo che valore ti dai, quindi chieditelo tu quanto vali, chiediti anche quanto parli di te o anche se non di te, comunque della tua percezione del mondo con gli altri, quindi chiediti anche che peso ha il dialogo con gli altri per te,
Questo potrebbe essere un estremo limite nel bene come nel male, la persona che parla troppo o la persona che magari è estremamente chiusa e quindi ha bisogno di un risveglio. Certamente il giudizio è una carta che comunque promette sviluppi in positivo ed è la carta di chi alacremente lavora su di sé e su questo ti va dato comunque una menzione al merito, diciamo, ti va riconosciuto che stai lavorando su di te, stai evolvendo, stai in un certo senso anche trasformandoti. E bada che questo è un po' il segreto della vita. Alla fine, quando siamo seduti, quando ci adagiamo, rischiamo poi anche di perdere motivazione, perdere interesse, perdere. Invece qua c'è una persona che un po' anche, forse anche per senso di sfida, mi viene da dire, fondamentalmente non si arrende, e questo è un grande dono già di per sé. Qual è il dono che ti farà quest'anno? Il carro può rappresentare 3 cose principalmente. La prima è il lavoro, la carriera, quindi ciò che è un netto miglioramento a livello lavorativo e quindi anche economico, oppure addirittura in alcuni casi un nuovo lavoro. Poniamo però l'ipotesi che tu sia una di quelle persone che ha come sua priorità la sfera affettiva, perché magari il lavoro ce l'hai, o perché magari per te è comunque importante sistemarti a livello affettivo. Il carro mi rappresenta un amante. Ma al di là di questo, al di là delle 2 interpretazioni canoniche, la carriera e la persona che ti porta anche un buon amore, perché comunque il carro è un qualcuno, giovane o vecchio che sia, che comunque porta una certa idea di virilità, di rinnovamento, anche di marzialità sotto certi aspetti, che non vuol dire una persona troppo assertiva, ma magari una persona che non si arrende, un po' come te, quindi riuscite a trovarvi. Ma al di là di questo è proprio il cambiamento caratteriale, il segreto del carro, che era il terzo dei nostri significati, la capacità appunto di riconoscere il proprio valore. E questo è sicuramente il dono più importante. Poi che questo si concretizzi in una scalata lavorativa o in quello che è un amore estremamente passionale, questo magari ce lo dirà il tarocco del Golden Dawn. Però quello che è di fondo è importante è che qui, lo posso dire in italiano, qui tiri fuori 2 attributi così. E questo alla fine si va a riversare in modo positivo in quella che è la tua vita. Quindi direi che qua il dono è il riuscire a ritrovare la tua forza. Poi come questo si esprime lo andiamo a chiedere al tarocco del Golden Dawn. Per te che hai scelto la variante della Oblite Blu, dove si concretizzerà questa forza, questa determinazione, per te che hai scelto la variante della Aulite Blu. Il 2 di denari. Allora, il 2 di denari lo vedo più legato a quello che è l'ambiente lavorativo, a dirti la verità. Però anche il 2 di denari è una carta che dice cambia il mondo perché cambi tu. Cioè è una nuova forma mentis fondamentalmente che ci permette di influenzare poi l'universo attorno a sé. Cioè, ma se io fossi un cartomante che non crede nei tarocchi, che messaggio darei? E quindi qua ti stanno dicendo, diventa la persona che dà valore a se stesso, a quello che fa, e questo poi si riversa nel tuo universo. Se io do valore ai tarocchi è chiaro che le mie letture hanno valore, perché ci credo. Qui c'è proprio un ripensare le tue basi di rapportarti al mondo attorno a te. E quindi anche il famoso dialogo da ritrovare, da ripensare, come dicevo prima. 6 di spade. Il senso di viaggio comunque o di trasferimento mi è presente qua, in tutte e 3, qui e qui, sono 3 carte di... potrebbe essere anche un trasferimento per lavoro o un viaggio di lavoro. Il 5 di coppe. Il 6 di bastoni. Bella. Questo 5 di coppe mi aveva fatto un po' temere, ma in realtà
secondo me qua il 6 di bastoni è andato un po' a smorzare quelle che erano le preoccupazioni dovute a questo 5 di coppe. Sì, ti confermo, qua è proprio o è un cambio di lavoro o è un trasferimento di lavoro o è proprio o un'occasione di lavoro se non hai lavoro o è proprio una scalata a livello lavorativo. Ma diciamo che anche il 10 di spade non lo vedo male, alla fine è il riuscire a focalizzare un problema e quindi a eradicarlo. Innanzitutto partirei dal fatto che hai 2-6, carte di compromesso, carte di accordi, carte di contratti e carte di capacità di superare ogni tipo di difficoltà. Sicuramente qui stiamo parlando della sfera materiale che va a migliorare. Le difficoltà non è che le cancelli dall'oggi al domani, il 5 di coppe forse ci parla anche di un qualcuno che magari può essere anche stanco o stanca di migliorarsi economicamente o di ricevere più riconoscimenti sul lavoro o magari anche di bussare a porte che poi puntualmente mai vengono aperte. Tuttavia il 5 di coppe è anche un rinnovamento, soprattutto per quanto riguarda negli affetti. Ora però qua io non parlavo di rinnovamento affettivo, ammesso che dopo farò anche una breve disquisizione, usiamo questo termine molto colto, sull'amore. Però focalizziamoci sul lavoro. Il 5 di coppe ti dice distruggi ciò che c'era prima perché per te si prepara un territorio nuovo, e questo te lo dice anche il 6 di spade. Ma tu potresti dirmi, beh, qui te la stai un po' aggiustando, il 5 di coppe è più sull'empatia, e se io ti dicessi che questa empatia è proprio la famosa mancanza di comunicazione che io vedevo qua, e quindi la necessità di ripensare il proprio livello di comunicazione di fronte a una situazione che magari ci sta annichilendo per quella che è la sua pesantezza, può essere il classico esempio del coordinatore, del titolare al lavoro che magari è troppo pesante. Alla fine arriva il giorno in cui quello sbotta, gliene dice 4, o bene bene o male male. Ecco, qui potrei vederla così, questo 5 di coppe. Alla fine però c'è una stella, quindi il messaggio che io da questo momento improvviso nel quale mi viene da dire si mettono un po' anche puntini con le i, sulle i, con se stessi o con il mondo attorno a noi, quindi devo fare, devo convincermi, devo andare, oppure senti Cosino, hai rotto le scatole. Dal momento in cui si sceglie di fissare un punto, qua comunque c'è speranza e c'è rivalsa. 6 di bastoni è la carta di rivalsa. Ammettiamo che tu sia veramente una persona che lavora con la visibilità, che non vuol dire internet, può essere uno che ha il suo canale YouTube, ma può essere anche uno che lavora in un supermercato, in un negozio di abbigliamento o di cosmetica, in un ristorante, un qualcuno che lavora col pubblico. La visibilità e il dialogo è questo. La visibilità e la gratificazione della visibilità è proprio il 6 di bastoni. Quindi ti dico, qui ti viene data la forza per importi su una situazione che comporta il dialogare con se stessi e con l'ambiente circostante, alla luce di una crescita, di un cambio, di un'evoluzione caratteriale tua che ti porta a ripensarti e quindi a darti un valore diverso. Certo è che per qualcuno, non sarà per tutti, questo valore diverso si concretizzerà nel dire magari alla propria azienda ciao ciao, io ho trovato di meglio, ok, ci può stare anche questo, ma tutto parte da quello che è il rafforzamento della convinzione tua di essere comunque una persona che ha non solo demeriti ma anche e soprattutto meriti. Prima di darti un'interpretazione anche per l'amore, comunque qui interpretazioni per l'amore direi che sono più che altro su rapporti dove è preeminente l'aspetto carnale e quindi magari rapporti che sono molto più liberi, mi viene da dire. Comunque prima di darti un'interpretazione anche sull'amore vado a vedere
altre 3 carte. Gli 10 di coppe. Torna il tema dei riconoscimenti, il fante di coppe, vedi, c'è sempre un rapportarsi, è il rapportarsi agli altri che ti dà, quindi il cercare lavoro, il cambiare lavoro, il mettere i puntini sulle i, qui c'è un netto miglioramento della tua situazione e alla fine c'è questo innamorato. Allora, è molto singolare che qui mi si apra con un giudizio, carta di illuminazione, e un innamorato, carta di iniziazione. Questo per te è proprio un passaggio che prima di, un po' come del resto l'interattivo è montato per questo, che prima di manifestarsi nel reale si va a manifestare dentro di te con ridarti valore, con anche un po', se mi permetti, con decisione, determinazione, quindi magari mettendo da parte un po' anche il lato empatico e dosandolo con quello che è anche un po' il lato cinico. Non è detto che perché una persona ha un briciolo di cinismo sia una persona cattiva, magari semplicemente una persona determinata, e questo poi alla fine paga, perché se non sei determinato, non sei determinata a farti rispettare, gli altri poi tanto si sa, prendi, dai un dito, prendono il braccio, quindi fai attenzione a questo. Ecco perché ti dico, non vedere questo cambiamento caratteriale in negativo. I cicli e i mutamenti del 2 di denari sono un po' anche il guardare le 2 facce della nostra personalità, ovvero la personalità che magari vorrebbe cercare il dialogo e la personalità che invece magari vorrebbe imporlo il dialogo. Devi trovare l'alchimia fra queste 2 cose. Il cambiamento caratteriale del carro ti aiuta in questo. Se la mettiamo sull'amore, qui c'è un qualcuno che ti aiuta a fare questo passaggio, perché ti dà magari importanza, ti dà magari quel riconoscimento che tu attendevi. Certo è che se la mettiamo sull'amore potrebbe essere anche una persona che hai già come partner, oppure, siccome poi qui c'è un 2 di denari, una persona che scegli di avvicinare o che ti avvicina. Un fante di coppe fondamentalmente può essere un corteggiatore. Ad ogni modo non cambia, è quello che la persona viene a darti. Certo, da qui a parlarti di impegno ufficiale ce ne corre. Se stai cercando l'impegno ufficiale, mi dispiace dirtelo, ma qui ci sono le basi, ma ancora non c'è, bisogna aspettare un po'. Però c'è la persona che riesce a darti valore, riesce a farti sentire bene. Quindi se questo lavoro non lo fai tu, l'universo te lo farà fare tramite un qualcuno che comunque saprà sottolineare quei tuoi punti caratteriali e fisici che rappresentano comunque il top, o almeno per lui e per lei. E quindi di conseguenza saprà motivarti ancora di più, saprà farti vivere in un momento che poi devi fare tuo, perché non puoi sempre attendere siano gli altri a motivarti, che ti aiuterà a crescere, ti aiuterà a darti maggiore considerazione. L'amor proprio è il regalo della seconda variante, di questa variante dell'Aulite blu. Andiamo a vedere con le carte dell'Ancient femminile. Perché che hai scelto la variante della Aulite blu? Iris, arcobaleno, carta meravigliosa che parla del portare alla luce le proprie qualità. È una carta che parla di messaggi, di anche prossime unioni che portano poi a consolidarsi con fidanzamenti o nuovi accordi per il lavoro, crescita, insomma tutto ciò che di buono può avvenire. Però il mio appunto fatto su questa carta nel manualetto chiude dicendo iniziazione. Quindi è comunque per te un nuovo modo di percepirti e di percepire il mondo. Poi, come ti ho detto prima, tutto il resto viene di conseguenza. Gli oracoli ce lo vanno a ribadire. Vediamo se anche il Woodland Wardens ci ribadisce questo concetto. La donnola e il pino. È una carta che fa riferimento al valore della solitudine. Solitudine qui non va intesa come solitudine fisica, ma solitudine intellettuale, quindi la persona che
diventa appunto centro di se stesso, di se stessa. Anche se la solitudine fisica può pesarti, dice la carta, pensa alla gioia della solitudine. Prenditi cura di te stesso, di te stessa. Medita anche su ciò che la carta significa. Gli aghi del pino sono comunque un'allegoria di una scorza dura, difficile da abbattere. Chiedi protezione all'universo e resta sicuramente settato o settata su quella che è la tua convinzione. Come vedi, la carta non ti dice di cambiare, ma ti dice di incrementare la tua forza. E questo già te lo diceva Iris, questa è una lettura molto bella, perché comunque ti dice incrementa le tue armi, la tua armatura, un po' già quello che ti diceva anche il carro, diventa più motivato o motivata, perché comunque alla fine tu hai tutte le qualità per ottenere i riconoscimenti necessari. Andiamo a vedere l'oracolo degli spiriti degli animali, che cosa vuol dirti per te che hai scelto la variante della Aulite blu. Lo spirito del camaleonte, comportati come se. Lo spirito del camaleonte condivide con te il suo dono per prepararti ai cambiamenti che ti porteranno enorme beneficio. Stanno cambiando le condizioni esterne e ti viene chiesto di armonizzarti con esse affinché tu possa co-creare i tuoi sogni più grandi. Sicuramente sei una persona molto sensibile, ci dice lo spirito del camaleonte. Ottimo, perché questo ti sarà utile per capire come adattarti meglio all'ambiente e alle persone, conservando, ragazzi, io non so più come dirlo, al tempo stesso la tua integrità e il tuo equilibrio interiore. Quindi qua ti dice rimani, resta, cioè non stai sbagliando. Tu che hai scelto questa variante certamente devi crescere nel dialogo con l'universo attorno a te, però non stai sbagliando, ti stai dirigendo bene. Anche se hai l'impressione di trovarti in un territorio sconosciuto, lo spirito del camaleonte ha fiducia nella tua capacità di integrarti e di imparare a conoscere la conformazione del terreno adattandoti se necessario. Questo è un momento propizio per agire come gli altri, quindi cercare l'interazione con gli altri, finché un nuovo modo di essere apparirà familiare e totalmente naturale. La vita ti sta offrendo una grande lezione. Adattarsi, dialogare con gli altri non significa perdere se stessi, significa imparare a ballare assieme agli altri. Quindi torno a dirti, qua tu non stai assolutamente sbagliando, ti stai dando delle possibilità, ti stai motivando, ti rafforzerai, o se non lo farai tu arriverà qualcuno a darti comunque motivo per rafforzarti l'autostima, e questo ti porterà ad un cambiamento caratteriale che poi di riflesso influenzerà la tua vita in positivo e soprattutto quella che è la tua sfera materiale. Questo vale anche per l'amore. Però devi accettare di dialogare con te stesso, con te stessa e di riflesso anche col mondo esterno. Ti auguro ogni bene e mi auguro anche che questa videolettura ti sia piaciuta. Se così è, ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale, ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante del diaspro fasciato. Andiamo a vedere con il meraviglioso mazzo dei tarocchi dei Visconti di Modrone, mazzo stupendo, forse un po' difficoltoso da mescolare, però amo particolarmente questo mazzo. Andiamo a vedere qual è la tua energia in questo momento, ma anche qual è la sfera entro la quale l'universo ti farà un regalo entro la fine del 2023. Lo faremo estraendo 2 carte per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato. Direi che può bastare.
Sono veramente bellissime queste carte, ma molto difficili da mescolare. Per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato, qual è la tua energia? Il 10 di coppe. Qual è il dono che l'universo ti farà? L'appeso. Non devi guardare l'appeso come una carta negativa, ma partiamo dal 10 di coppe. Il 10 di coppe è la carta di chi ha comunque una buona percezione di sé. Sicuramente può rappresentare la necessità di veder riconoscere quello che è il proprio valore, o magari quelli che sono i propri diritti, o magari anche di vedersi riconoscere dal destino ciò che è una sorta di traguardo che ci siamo posti. Voglio riuscire ad arrivare ad avere una posizione sociale buona, voglio riuscire a trovare chi mi completa, voglio riuscire a condurre a termine questo affare, voglio riuscire a realizzarmi in questo campo. Sembri avere le idee ben chiare. Un 10 di coppe può essere anche una carta di radicamento familiare, nella coppia così come nella famiglia di origine. Un qualcuno che è riuscito ad armonizzarsi con la dimensione che ha attorno a sé, con le persone anche che ha attorno a sé. E soprattutto una carta di completezza. Anche se tu fossi in coppia, basti a te stesso, basti a te stessa. Sei una persona che sa il valore che ha e sa anche il valore del concedersi il proprio tempo. 10 di coppe può rappresentare una persona che ha compiuto un cammino di trasformazione importante a livello interiore, riuscendo anche ad elaborare le energie più cupe, più profonde, e riuscendo anche a capire come trasmutarle in qualcosa di costruttivo, tant'è vero che un appeso ci parla del ribaltamento della tua prospettiva. Ma il 10 di coppe rappresenta anche chi considera l'empatia, il rispetto, la generosità, la bontà, il rapportarsi al creato, alle persone, agli animali, al mondo, come un valore aggiunto. Quindi una persona che forse ha un buon dialogo col mondo attorno a sé, anche in virtù del fatto che riesce empaticamente a provare un trasporto emotivo che non è mai logorante però per gli altri, è un trasporto emotivo sano, è la capacità di riuscire a comprendere le istanze degli altri pur rimanendo comunque settato o settata su quelle che sono poi le proprie convinzioni, i propri, diciamo anche le proprie strutture, la propria forza. Quindi non cedendo mai alla commiserazione o all'autocommiserazione. Paradossalmente, per quanto sia la carta che porta all'estremo il sentimento tipico delle coppe, è una carta di equilibrio che non sbilancia appunto verso il piangersi addosso e quindi mostra anche una grande forza, è la stessa forza del re di coppe, l'uomo o la donna di alta statura morale, che comunque rappresenta anche in un certo senso un modello da seguire per alcuni, o comunque un qualcuno a cui rivolgersi. Il 10 di coppe è una carta estremamente bella, perché rappresenta anche il valore che dai all'amore, l'amore per te stesso, l'amore per gli altri, l'amore per le persone, l'amore per il tuo partner o la tua partner. Ed è una carta che racconta del modo libero anche, in un certo senso mi viene da dire, perché è settato appunto su un sentimento universale quale l'amore, di approcciarsi alla vita. È la carta anche di chi è creativo, potresti essere una persona che ha hobby creativi, oppure magari semplicemente una persona che riesce sempre a vedere le cose sotto un'altra prospettiva. Ora c'è una domanda: qual è il dono? È un appeso. Come fa un appeso ad essere un dono? Perché l'appeso è un dono? Partiamo dalla sua condizione, è appeso, quindi è fisso. La fissità potrebbe essere il dono, ovvero se tutto questo ventaglio di sensazioni che ho descritto ti rappresenta e tu magari con questo ventaglio di sensazioni hai impostato la tua vita e hai iniziato un percorso, questo si va a consolidare. Ma l'appeso è anche un fidanzamento, un matrimonio,
oppure un investimento importante. Certo, è un qualcosa che forse al momento non fa parte dei tuoi progetti. Il lavoro nuovo che arriva, la proposta che arriva nuova, l'incontro che cambia la vita, ma è comunque un portare. Io devo vedere questo appeso come un dono, quindi non posso sottolinearne i lati negativi, devo sottolinearne i lati quali dono. Un portare un senso di stabilità nella tua vita che ti porta a poter fare come fa questo appeso, a poter investire, a poter seminare anche a livello energetico in un nuovo te, in un nuovo terreno, dei semi destinati poi a crescere. Se sei un esoterista, un cartomante, un qualcuno che lavora con le energie, certamente qua c'è l'incremento delle tue energie, l'appeso è una carta di magia, oppure anche la carta dei segreti, quindi anche l'essere messo a conoscenza di un qualche tipo di rivelazione dalla persona che ti ammira, fino alla possibilità che non avevi visto, fino a quella confessione della persona che magari può rappresentare per te una sorta di rivalsa, anche se ce la vedo meno, però con un 10 di coppe ci sta anche quella. Tutto ciò che è canonizzare, tutto ciò che è mostrare anche a te stesso e al mondo, quindi anche se cerchi la fama, se sei uno scrittore, una scrittrice, un musicista, un qualsiasi creativo, uno youtuber che cerca la fama, l'appeso ti dice, l'appeso è sotto la vista di tutti. Quindi qua il dono è una fissità, una stabilità che forse tu stai cercando. Ora ci diranno le carte del Golden Dawn in quale campo questa stabilità si realizzerà, se in quello affettivo, in quello lavorativo, in quello del potere personale, insomma andremo a vedere per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato dove questa stabilità si rivelerà, perché qui si rivela proprio. Il 4 di spade. L'8 di spade. Qui c'è proprio anche il potere personale, ragazzi. Il bagattello, sì, assolutamente. Qui c'è proprio l'idea del potere personale. E guarda, abbiamo aperto con un 10 di coppe, finiamo con un 10 di denari. Qui è il tuo potere personale, sì. Può essere in amore, può essere nel lavoro. Io ci vedo più un discorso di, qui potrebbe essere anche un aprire una relazione stabile con un nuovo incontro, ma può essere anche un riuscire a realizzarsi con un 10 di denari a livello economico, però è la stabilità che ti viene data. È un anno chiave importante per te questo, sai? Addirittura 10 di denari come carta di famiglia potrebbe significare una tua dimensione familiare, quindi non solo stabilità a livello affettivo, ma anche stabilità in senso di convivenza o matrimonio. Torna molto l'essere in vista qua. Assolutamente. Perfetto, direi. Trionfo su tutti i fronti, è comunque la stabilità qua. E qui secondo me ancora questa è un'occasione che ti viene portata, che fa leva su quello che è il tuo, anche secondo me, bisogno di appagamento più profondo. Oddio, con un bagatello e una regina di coppe ci vedo l'amore. Con un 8 di spade e un fante di spade ci vedo il prendere coscienza di un qualcuno che ti osserva, che ti vede,
e che quindi, perché di nuovo mi torna la carta, è un po' come l'appeso, il fante di spade è una persona che si mette in mostra. Poi che tu lo faccia nel tuo piccolo, nel tuo ambiente sociale, tramite internet, tramite social o tramite un lavoro che fai, questo non ha importanza, è comunque la capacità di non passare inosservato o inosservata che gioca a tuo favore, nonostante tu qui forse con un 4 di spade iniziale ti consideri anche magari, ma nemmeno privo di possibilità o priva di possibilità. Qua forse è come se tu avessi anche bisogno ancora di saperti reggere a modo sulle tue gambe. Ecco, ancora una persona che nonostante la grande centratura qualche momento di down ce lo ha. Ok, va bene, è umano, ragazzi. Però qui vedi che c'è una gabbia, un 8 di spade, un qualcosa che ti limita, che può essere esterno, quindi può essere un qualcuno che non ti molla. Questo fante di spade sarebbe un qualcuno che magari anche a livello mentale non riesce a rilasciare o non riesce a rilasciare te e ti stalkerà o magari ti sta addosso, eccetera, eccetera, che però poi alla fine se ne va, bagattello. Cioè alla fine qua c'è un po' una boom, un po' un completo sovvertimento, secondo me anche in tempi abbastanza brevi, ti dirò, perché poi c'è una regina di coppe. Quindi qua c'è proprio un cambiare energia alla luce di una rivelazione che nella maggior parte dei casi rappresenta l'amore e rappresenta poi anche con quest'asso di spade quella che è proprio una relazione ufficiale. In un'altra parte di casi può rappresentare quella che è una possibilità legata alla visibilità e al riconoscimento della tua capacità o dei tuoi talenti. Quindi qui c'è proprio il momento di frattura fra un prima e un dopo, dalla nuova conoscenza fino alla nuova opportunità lavorativa. Il 10 di denari, qualora mi esca all'inizio, diventa l'eredità, il ricordo di un qualcosa che va gestito. Qualora mi esca alla fine, è comunque un'eredità, una memoria che va costruita, quindi un'esperienza ancora da vivere, soprattutto a livello anche animico, familiare o di coppia. E un asso di spade è anche comunque la volontà di poter portare avanti questa dimensione. Un corteggiatore, una corteggiatrice che ti porta un completo sovvertimento di questa tua un po', forse anche paura di non riuscire mai a trovare chi ti completa, cancella un po' tanti fantasmi del passato, o magari cancella l'attuale situazione che può essere traballante con questo fante di spade che è un po' l'immanenza di un qualcosa che può turbarci, quindi una relazione traballante che si dice prima o poi. Però ecco, qua c'è un rinnovamento completo e l'amore è sicuramente, anche perché per te è comunque un valore aggiunto qua, abbiamo detto, quindi per te qua è sicuramente un grande trampolino di lancio anche per le tue qualità. E per riuscire, che poi ti ripeto, la carta dell'appeso è proprio la carta dei fidanzamenti ufficiali, delle storie che partono, mi esce con una regina di coppe, un 10 di denari, beh, se permetti ti direi che qui è preponderante l'amore, però anche la visibilità, che poi è un'altra forma di amore alla fine, perché quando tu hai la visibilità di un qualcuno, comunque ne hai l'ammirazione, ne hai l'affetto, ne hai... Quindi tutto ciò che riguarda il darti affetto, il darti amore, per qualcuno sarà in scala più piccola, tramite l'affetto delle persone vicine, l'affetto di chi comunque ci tende una mano per migliorare, per altri sarà in scala più grande l'affetto di un partner o di una partner estremamente comprensivo, anche per certi versi completo specchio nel quale rifletterci. Ecco, qua è un po' la pienezza del sentimento, dell'amore, del riconoscimento, dell'affetto. Sì, qua è questo il dono. E ti va a curare anche, secondo me, un po', questa potrebbe essere anche un po' una leggera apatia la tua in questo momento, magari un po' la paura di non
riuscire a raggiungere i tuoi obiettivi ti ha un po' poi fermato, anche smorzato, direi più che fermato, la voglia di metterti in gioco. E quindi di conseguenza qui arriva proprio, che poi vedi il bagattello qua, è tutto giallo, è mentale, qui è un qualcuno che ti prende di mente, oppure è sempre comunicazione. Allora, il rilascio del passato è garantito, 6 di coppe, la ricerca del piacere anche, addirittura per alcuni con convivenza, il 6 di coppe è proprio anche un posto migliore dove vivere. Il 3 di denari, sì, qui è proprio un qualcuno che entra nella tua vita e secondo me già ti sta osservando. Il matto, ragazzi, guazzate, come ho detto nell'interattivo precedente, qua c'è da guazzare tanto. Sì, qui è un rinnovamento affettivo, o si parla, e secondo me nel 50-70% si parla proprio di rinnovamento affettivo, o addirittura conoscenza importante che porta poi a canonizzare una storia. Nel restante parte dei casi si parla del riconoscimento del proprio talento che porta poi all'ammirazione di più persone e quindi anche a gratifiche anche in denaro che possano arrivare sul posto di lavoro, o comunque miglioramenti sensibili che possano arrivare sul posto di lavoro. Però ecco, si tratta sempre del dare, del farsi dare attenzioni, amore, empatia. Quindi un po' qua questa grande empatia che tu dai, alla fine l'universo decide di ridartela, decide di fartene partecipe, ecco qua. Quindi ti ripeto, dalla canonizzazione del fidanzamento, della storia, della convivenza con un ammiratore, un'ammiratrice, fino a quello che è poi il riuscire a guadagnarsi l'ammirazione degli altri per ciò che si è nella vita o nel lavoro. È comunque legato al concetto di amore e di ammirazione, il dono che ti viene fatto. Anche se fosse una situazione, per dire, triangolare, qui c'è il riconoscimento poi ufficiale, la scelta, diciamo, più che riconoscimento della persona con cui c'è questa situazione triangolare. Non ce la vedo tanto, però e passa tramite una rivelazione, quindi è un qualcosa che ora non sai. Ok, andiamo a vedere cibele, fertilità. Beh, direi carta eccezionale, tutto ciò che riguarda innanzitutto un po' una rivelazione, cavalcare il leone, riuscire comunque, appunto, come ti dicevo prima, a prendere al balzo una palla che ti viene gettata, quindi è una carta molto buona. Il periodo è di crescita e di rinnovamento, ci dice Cibele, abbandonati alla bellezza, quindi ribadisce che questo matto qua giù ti invita a guazzare in allegria, celebra la vita, potenti forze di fertilità stanno entrando nella tua vita dopo un periodo di ritiro e di fermo, quindi va benissimo, dai, tutto va bene, dai. Andiamo a vedere il Woodland Wardens, per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato. È una rivelazione che ti gratifica nell'interiorità, ti ripeto. Poi sono interattivi, ora, anche perché poi l'altro giorno una persona mi ha scritto: ma avevi detto che un anno fa. Sono interattivi, e poi io ricordo quello che una commentatrice del calibro di Laura Twan scrive sul suo manuale, dice quella che è una lettura di tarocchi può avere un valore fino a 3 anni, quindi è chiaro, poi si cerca di dargli un verso fino al 2023, però specialmente, ora qui non sembra il tuo caso, ma nei casi dove c'è da fare il lavoro personale è chiaro che i tempi si allungano finché il lavoro personale non è stato fatto. Vediamo per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato. Allora, il caimano e il papavero, questa credo sia la prima volta che esce. Il caimano è un animale silenzioso
e anche capace di stare immobile per lungo tempo, quindi un po' come ti dicevo, questo fante di spade fondamentalmente potrebbe essere un qualcuno che ti osserva e che trascorre gran parte del suo tempo in uno stato di trance, svegliandosi solo per intrappolare la sua preda. Quindi prende la palla al balzo, come già ti ho detto parlando di Cibele. Allo stesso modo il papavero è comunque un oppiaceo, quindi strettamente associato all'idea di sonno. E sin dai tempi antichi l'oppio è stato usato sia come sedativo ma anche come medicina in grado di indurre i sogni. Un tuo sogno sta per avverarsi, ci dice la carta. Rimani fermo, ferma e vigile come il caimano. Il momento è giunto e quando questa rivelazione ci sarà, sappi cogliere l'occasione con gusto. Ma la carta ci dice anche, forse potresti sentirti confuso, confusa. Attenzione, non abbandonarti alla fantasia, non pensare che magari il mondo fuori sia tutto da buttare, come questo 4 di spade ci dice, rilasciare un po' quelle che sono anche le valenze sociali della nostra vita. E pensa ai tuoi passi pratici, a ciò che stai facendo, a ciò che stai costruendo, pur piccolo che sia, è sempre grande. E ti porterà ad intraprendere un sentiero per realizzare i tuoi sogni, che comunque, ci dice la carta, sono molto vicini, o almeno uno di essi è molto vicino a realizzarsi. Andiamo a vedere l'oracolo degli spiriti degli animali per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato. Lo spirito del piovanello ritrova la giocosità. Vedi che forse questa è un po' l'unica cosa che già ti diceva sto 4 di spade. Ritrova la giocosità perché comunque per te c'è un qualcosa di bello in arrivo, e te lo dice anche la carta dello spirito del piovanello. Il piovanello assomiglia a un piccolo delizioso clown, infila il loro becco nella sabbia prima di liberarsi in volo per inseguire le onde. Quindi di nuovo torna il concetto del cavalcare le onde. L'apparizione di questa carta è un segno che è arrivato il momento di liberare la tua giocosità. A prescindere dai compiti che ti attendono, svolgili con leggerezza. Esplora le cose che ti sono familiari e vedrai che in quello che consideri vecchio ci sono sempre comunque aspetti nuovi. E chi può sapere quali tesori ti attendono quando concedi a te stesso, a te stessa di ridere e di divertirti. Quindi cambia prospettiva anche su questa un po' demotivazione che hai. La natura allegra e curiosa dello spirito del piovanello può aiutarti a sentirti addirittura ringiovanito o ringiovanita, mentre ritrovi la tua capacità di correre, volare e danzare gioiosamente. Niente, ti ripeto, qua c'è un qualcosa legato all'amore nella maggior parte dei casi, o all'empatia, al riconoscimento degli altri. È comunque un qualcosa che ti fa ritrovare la fiducia nelle persone attorno a te, o anche nell'amore o nel valore dell'amicizia, e che si riversa poi in termini anche di materialità, con una posizione solida che va a consolidarsi, ma soprattutto c'è il risveglio della tua felicità, che è la cosa più importante. Se tu non sei felice, come fai a comunicare felicità? Questa è la cosa più importante di tutti. E c'è anche l'avverarsi di un tuo desiderio, un tuo sogno. Io ti auguro ogni felicità e ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. 3 varianti che ci hanno raccontato qual è quel regalo che l'universo, il fato, il destino ha in serbo per noi entro la fine di questo 2023. Io mi auguro che questo interattivo ti sia piaciuto. Se così è, ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che
caricherò una videolettura interattiva a un altro tipo di contenuto. Ti do appuntamento alla prossima videolettura della Lucerna di Cronos. Ciao! Particolare, oggi è il compleanno di Cronos, quindi andremo a vaffanculo entro il 2023, quindi fino a dicembre. Lo sanno che finisce a dicembre il 2023, coglione, rifalla. Ciao, benvenuto, benvenuta, questo è il compleanno di Cronos. Ebbene sì, sono un arzillo vecchietto. E poi direttiva numero 219. Oggi è un giorno particolare. La prima sarà la dumortierite, la seconda non me la ricordo, quindi vaffanculo, oblite blu, ok? Cronos, sì, sono un vecchietto arzillo da oggi, anche da ieri.